Udinese-Inter, si torna in campo finalmente, un'altra trasferta insidiosa, un altro ostacolo in questo conto alla rovescia verso lo scudetto che stiamo facendo ormai da diverse settimane. Bisogna vincere per tenere il Milan a meno 14 e per continuare a tenere aperta anche questa possibilità di chiudere i discorsi per lo scudetto, magari proprio nel derby del 22 aprile. Attenzione però, in questo Udinese-Inter ha tre problemi, chiamiamoli così, con cui bisogna fare i conti in questa partita, contro un Udinese che ha diverse assenze, ma che si gioca dei punti pesantissimi per la salvezza. Ne parliamo allora in questo nostro consueto format, richiestissimo ormai nel giorno della vigilia, in cui andiamo a condensare in pochi minuti quelle che sono tutte le informazioni secondo me più importanti per presentare la partita, quindi anche le probabili formazioni e non solo. Ben ritrovati allora e ben ritrovate amiche e amici passioni interisti. In questo nuovo episodio di oggi vi invito subito a lasciare un mi piace e se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi al canale così non vi perdete neanche uno dei nostri contenuti che vi portiamo ogni giorno e le nostre dirette ovviamente ogni giorno alle 19:30. Come sempre nella nostra scaletta di questo contenuto partiamo dal momento di forma delle due squadre. Partiamo quindi dall'Udinese, dalla squadra di casa, una squadra estremamente altalenante, 14ª in classifica con solo 2 punti in più rispetto al Frosinone terzultimo e quindi è assolutamente in lotta per non retrocedere e ha bisogno di punti per salvarsi. Da febbraio ad oggi però soprattutto è iniziato un trend un po' diverso, quest'Udinese ha perso soltanto 2 partite, ha pareggiato per 3 volte in degli scontri diretti che avrebbero potuto dare un vantaggio ancor più importante, ha però portato a casa 2 vittorie anche un po' a sorpresa contro 2 big, ovviamente che erano sicuramente in difficoltà, ma comunque di alta classifica. La Juventus a Torino e la Lazio a Roma, quindi vittime eccellenti. E come le ha battute queste squadre è uno dei 3 problemi a cui facevo riferimento all'inizio e adesso ci arriviamo. Prima però, passiamo all'Inter, pensiamo all'Inter di cui conosciamo bene la classifica. Vi porto però una mia sensazione sul come l'Inter arriva a questa partita e voglio sapere che ne pensate anche voi, se siete d'accordo oppure no. Credo che vabbè, l'eliminazione dalla Champions con l'Atletico e poi il pareggio contro il Napoli erano state 2 botte che comunque avevano creato un po' di destabilizzazione un attimo, almeno a livello di ambiente. Forse e ne ha parlato anche Bastoni in parte, devo dire. Dopo la sosta però secondo me la vittoria con l'Empoli è servita proprio per scacciare via qualsiasi tipo di tensione che si era creata. L'Inter secondo me si è tolta davvero un peso importante, il peso di dover ripartire e penso si possa presentare allora alla partita con l'Udinese anche più libera di testa, quindi è un fattore sicuramente importante. Ovvio, però sempre con un solo obiettivo, cioè quello di vincere ad ogni costo. Non che ci sia un allenatore, una squadra che va in campo per perdere chiaramente, però il messaggio che continua a passare in questo momento secondo me è quello di dare il 100% partita per partita, senza pensare quindi a rotazioni, cambiamenti, turnover vari, cosa che vi troverà più o meno d'accordo, però questo secondo me è quello che sta emergendo e che sta venendo fuori in questo momento. Anche perché con qualche assenza, qualche acciacco, giocatori che rientrano in questo momento, ecco l'Inter deve farci un po' i conti e allora parliamo anche della probabile formazione, il primo diciamo, se così vogliamo, dei 3 problemi, di questa gara, detto che è un problema relativo perché comunque l'Inter avrà quindi delle assenze che limitano alcune scelte anche dal punto di vista tattico secondo me, in campo comunque però andrà una formazione forte e, credibile, una formazione che dovrà fare a meno innanzitutto di Alessandro Bastoni, è stata la notizia un po' degli ultimi giorni. Bastoni che ha avuto questo problema muscolare, non si è allenato, così come non si è allenato Stefan De Vrij e quindi non ci saranno né Bastoni né De Vrij e nemmeno Quadrado che dovrebbe rientrare dalla prossima probabilmente partita tra i convocati, mentre ci sarà Marko Arnautovic che si torna a vedere tra i convocati, dovrebbe andare in panchina per questa partita, forse avrà anche un po' di minutaggio a gara in corso in vista delle ultime partite in cui si gioca anche un pezzo di futuro. Per cui per quanto riguarda la probabile formazione dell'Inter, Sommer torna tra i pali dal primo minuto anche lui, quindi anche questa è una variazione rispetto alla gara con l'Empoli. Pavard, Acerbi e Carlos Augusto mi sembra la scelta
quasi obbligato con quella più scontata che mi aspetto da parte di Simone Inzaghi, con Carlos Augusto messo lì al posto di Bastoni. Dumfries a centrocampo è in vantaggio su Darmian sulla corsia di destra. Immagino che Darmian possa essere un'opzione da tenere calda anche a gara in corso per poi sostituire eventualmente Di Marco a sinistra, che secondo me sarà sollecitato in questa gara. E quindi al centro andranno Barella, Çalhanoğlu e Mkhitaryan, con Di Marco come detto a sinistra. In attacco Thuram, Lautaro Martinez, pochi dubbi anche qua. Fatemi sapere un po' che ne pensate. Occhio ai cartellini, poi un secondo possibile problema con cui bisogna fare i conti, perché l'Inter ha 3 calciatori diffidati e sono 3 calciatori molto importanti, Mkhitaryan, Lautaro e Pavard, che in caso di ammonizione salterebbero la gara contro il Cagliari di domenica prossima. So già che qualcuno dirà: meglio farli ammonire in questa partita così poi non saltano il derby che sarà la partita dopo il Cagliari. Secondo me questo ragionamento, non so, per quello che abbiamo visto fino ad ora non lo faranno, però poi magari verrò smentito, ditemi voi anche qua se ci state pensando oppure no. L'Udinese dall'altro lato, dicevo, qualche problema di formazione soprattutto in attacco, perché Deulofeu, miglior giocatore secondo me di questa Udinese, è infortunato da tanto e ha di fatto concluso la stagione, quindi non rientrerà. Lucca, che stava cominciando a segnare con continuità ed era un elemento molto importante, è squalificato. Problemi per Davis, problemi anche per il brasiliano Brenner, che è tornato in Brasile per dei motivi familiari. Non è ancora chiaro se rientra, è rientrato, ci sarà o meno. Quindi al momento viene data una formazione che si schiera di base con il 3-5-1-1, con Okoye in porta, difesa ci sono un po' di ballottaggi, ma Joao Ferreira, Bigliol e Neuen Perez nei 3 di difesa, centrocampo con Pereira, Lovric, Wallace, Samardzic e Camarà. In attacco Thauvin e Success. Thauvin anche lui è in un buon momento di forma e da tener d'occhio. Attenzione però, perché in conferenza stampa il tecnico Cioffi non ha escluso la possibilità di vedere un Udinese addirittura senza prima punta, quindi con Success che andrebbe in panchina, Pereira che sta molto bene anche lui può essere ulteriormente alzato. E sempre dalla conferenza stampa è arrivato quello che secondo me può essere il vero problema per l'Inter in questa partita, perché mi riferisco, tra l'altro, mi ricollego anche al discorso che facevo all'inizio, come questa Udinese ha battuto Lazio e Juventus. Ecco, nel presentare la partita contro l'Inter, il tecnico dell'Udinese Cioffi secondo me ci ha ridato dei messaggi che mi fanno presagire una partita, complicata e sporca, perché l'allenatore ha praticamente annunciato un Udinese in versione da battaglia e da difesa estrema, che per certi versi abbiamo visto anche contro la stessa Juve e contro Lazio. Quindi forse senza veri attaccanti, ha annunciato che sarà una squadra molto corta e molto compatta, e poi ha chiuso con una frase in cui gli veniva chiesto se questa Udinese può battere l'Inter, e lui ha detto una cosa del tipo che con l'Inter può uscire una vittoria se ti presenti in campo con l'atteggiamento di voler portare via un punto. Quindi provi a portare via un punto e poi può scapparci una vittoria, altrimenti se pensi di andare a vincere contro l'Inter fai una brutta fine. Questo è un po' il messaggio che ha fatto passare. E allora, considerando questi argomenti portati in conferenza stampa, considerando anche quanto pesano i punti in questa fase, vi invito a guardare le partite di questi weekend e anche il prossimo, che partite ad alta tensione stiamo vedendo. Ecco, aspettiamoci probabilmente un'Udinese arroccata, estremamente difensiva e pronta a ripartire in contropiede e a sfruttare anche i calci piazzati che possono essere il loro punto di forza. Anche perché, analizzando un po' i numeri, l'Udinese è il quinto peggior attacco del campionato, quindi segna poco pur tirando abbastanza, visto che sono decimi in Serie A per tiri. La squadra è ultima per possesso palla medio, quindi è la squadra che più di tutte rinuncia a costruire e ad avere il pallone, lascia il pallone agli avversari e poi è molto cattiva nel recupero palla, nella verticalizzazione, fa meglio dell'Inter sui duelli aerei, quindi è pericolosa anche di testa, e si affida soprattutto tanto alle giocate individuali. Soltanto il Milan effettua più dribbling dell'Udinese, un Udinese che si affida anche alla fisicità di Ebosele sulla fascia destra. Sarà un bel duello, per questo dicevo che Di Marco sarà molto sollecitato, sarà un bel duello anche con Carlos Augusto, mentre Di Marco qualcosa paga dal punto di vista fisico. C'è Thauvin, poi giocatore per loro molto importante, e ovviamente c'è anche il celebre Lazar Samardzic, che sarà un po' l'osservato speciale dopo la lunga telenovela che immagino ricorderete la scorsa estate,
effettua le visite mediche con l'Inter, il centrocampista, poi dopo l'intervento del padre salta la trattativa. È rimasto ad Udine dove non sta facendo oggettivamente bene quest'anno, 3 gol e 2 assist. Non è stato, sempre titolare in questa stagione. Credo però che questa stagione, intanto sia cresciuto dal punto di vista difensivo, che è importante per un giocatore come lui che deve fare il salto in una big, perché il livello per me rimane da grande squadra, e forse quest'anno sta pagando un po' questo. È rimasto ad un livello di club dove è superiore al resto dei compagni, anche agli obiettivi per cui sta lottando, questa Udinese, e quindi quando gioca secondo me vuole anche metterci quel qualcosa in più nel dimostrarlo, quindi va anche un po' a strafare forse in alcune cose che mette in campo, quindi dribbla molto, cosa che però già faceva, ma adesso forse la estremizza ancora un po' di più, ha grande qualità, tira tanto, tutte cose che deve limare, ma che comunque lo porteranno secondo me, ad un alto livello. Sicuramente forse anche per il dente avvelenato con l'Inter, vedremo all'andata non toccò palla o quasi, magari in casa chi lo sa, è comunque un giocatore da tener d'occhio, oltre a Thauvin, oltre all'esperto, Pereira ovviamente, e oltre ad un altro giocatore che di recente è stato accostato all'Inter, mi riferisco al difensore centrale, Bigliol, che secondo molti è nel mirino dell'Inter per rinforzare la difesa, in estate, classe 99, sloveno, alto 1,90 m. Nasce centrocampista, quindi ha un buon piede, è stato poi arretrato anche per sfruttare queste sue doti e per costruire da dietro, ma è un giocatore dominante soprattutto sui colpi di testa, molto forte. Ha anche un po' un feeling con il gol che purtroppo ricordiamo anche, contro di noi. Speriamo che quest'anno, visto che non ha ancora segnato, non si sblocchi proprio contro di noi e speriamo che ecco, che aspetti un'altra giornata magari per tornare a segnare. Detto questo, proprio perché penso che, con la vittoria contro l'Empoli l'Inter si sia sbloccata, immagino che sarà proprio l'Inter a fare il gioco, a controllare la partita, e penso che possiamo aspettarci anche delle situazioni tattiche simili a quelle che abbiamo visto all'inizio della partita contro l'Empoli, nella prima fase di gara, prima di andare un po', in difficoltà dopo il gol che abbiamo segnato. Potrebbe essere quindi una gara simile con tanto movimento da parte dei nostri, ruoli che si invertono per cercare di schiacciare quindi la loro difesa, portarli sempre più a schiacciarsi verso la porta e quindi generare delle situazioni di vuoto, liberare degli spazi per favorire gli inserimenti al limite dell'area di rigore, dove con l'Empoli per esempio si è inserito molto bene Di Marco, dove questa volta magari possono aggiungersi un Mkhitaryan, dove Barella può aggiustare un po' la mira per trovare il gol, che gli manca da un po'. Potrebbe essere quindi una partita con qualche difficoltà ancora, come abbiamo visto con l'Empoli in zona gol per Lautaro e Thuram, se non sono al top della condizione per i motivi che dicevo, nell'analisi della partita, però è da un po' che sono appannati, quindi mi aspetto anche una reazione di cattiveria magari da parte loro e anche da Çalhanoğlu forse devo dire, anche da Çalhanoğlu che, sarà molto importante rivederlo al suo livello lì in mezzo al campo. Comunque si va in campo, c'è stata una settimana di fatto per preparare questa partita, grande fiducia ovviamente contro un Udinese che l'Inter ha battuto l'Inter, questa Udinese 5 volte nelle ultime 6 partite, l'unico precedente negativo per l'Inter è il famoso 3-1 subito in rimonta l'ultima volta ad Udine, tra l'altro la scorsa stagione, una partita molto strana e che creò più di qualche problema, ma come ha detto lo stesso allenatore dell'Udinese era tutta un'altra stagione, tutta un'altra situazione soprattutto. Fatemi sapere un po' voi nei commenti, anche se volete fare un pronostico, quali sono le vostre sensazioni su questa partita. Nella diretta delle 19:30 approfondiremo poi questa gara e parleremo anche di mercato, perché qui abbiamo accennato, ma ci sono altre novità da commentare, lo faremo insieme, quindi mi raccomando iscrivetevi al canale, vi aspetto nel club di Passione Inter su www.passioneinter.club per approfondire, i tanti argomenti del momento in casa Inter e per entrare a far parte di una grande community come la nostra, con interisti da tutto il mondo. Vi lascio con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue da YouTube vi basta cliccare qui.